Entro la fine di questo video io lancio qualcosa, io lo dico lancio qualcosa, distruggo qualcosa in casa eh Ma facciamo un passo indietro Star Wars is back e a me signori fa ancora più schifo di prima Allora signori non gioco a Fortnite da un po' sinceramente però ho scoperto da un informatore segreto Instagram che hanno rimesso le spade laser e sono molto triggerato Quindi voglio cercarne una e vedere se davvero le hanno rimesse oppure hanno messo solo le skin di Star Wars Quindi ce ne andiamo a Borg Beslago A Borg Beslago in drugless spade signori Questa partita non ci saranno né challenge né niente Puntiamo straight to the vittoria, dritti alla vittoria sperando di non morirci come dei cani E soprattutto di non rimanere strozzati dai fili che mi stanno ammazzando Ok doppia triplette e ci abbiamo un tipo giù in casa Come la me... no c'ha il pompa, ecco c'ha il pompa Noi abbiamo due triplette e lui c'ha il pompa Bene, però è un idiota, è un idiota Dai non hai vita bro, bro non hai vita Addio bitch Ok lui, ok perfetto era una pippa E fortunatamente non ha trovato le spade laser Cioè perché le spade laser da quel che mi ricordo in singolo Erano una cosa fuori di testa Cioè quando ne trovavi uno contro con la spada laser La tua reazione era tipo Pfff sto per morire E quindi... Cioè proprio la testa faceva così E quindi spero vivamente che davvero non le abbiano rimesse Ora ho un piano No! Il mio piano è andato a bitches Il mio piano è andato a bitches Scappa scappa Ok, mi do una curatina Ma mi sa che ci muoio No, no, non ho materiali Perfect Ok, ok, ok Scappa, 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 scappa No, no, ecco, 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 ecco Entro la fine di questo video Io lancio qualcosa Io lo dico lancio qualcosa Distruggo qualcosa in casa, eh Che palle! Siamo al secondo tentativo La mia rabbia sta crescendo Per ora è qua E se arriva tipo qua È la fine, ve lo dico È tranquillamente la fine Me ne va dall'agenzia? Sì, dai Giusto per darci altri fastidi Tra spade e mida e i guardiani O come minchia si chiamano Finirà in tragedia Io ve lo dico Oddio, io già mi immagino Quando lancerò il joystick E dovrò spendere 70 euro per ricomprarlo Già me lo immagino Oh, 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 cosa? Vedono i miei occhietti una spada No, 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 ecco Il tipo ha preso la spada Ecco Ok, oh, perfetto spada E allora se tutti giocano da infami Gioco anch'io da infame, biatch Vabbè, questo lo ammazziamo così Ok, era abbastanza babbo Oh, io non vorrei usarla la spada Cioè, proprio non la vorrei usare Ma se tutti fanno gli schifosi Allora faccio anch'io lo schifoso Altrimenti non ne ammazziamo mezzo Ma se andassi con la spada Dai, biatch, sparami Oh, ti paro tutti i colpi, eh Ti paro tutti i colpi, eh No, non è vero, scherza C'ho tre di vita C'ho tre di vita C'ho tre di vita per colpa di uno spettro No, no, no Ecco, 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 ecco Ecco, sono un idiota Sono un idiota totale Sono un idiota totale Dai, ma perché? Deve finire sempre in tragedia Oh, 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 oh No, c'è Mila No, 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 no No, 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 no Dai, dai, ma stai scherzando Mmm, cosa? No Questo è il joystick che lancerò se dovesse tiltare Io lo metto qui da parte E lasciamolo lì Ah, scusate, stavo cercando come distruggere un joystick Ed eliminare Star Wars dalla vita di tutti Ma comunque Allora, ce ne andiamo No, voglio tornare all'agenzia It's not over, motherfucker Oh, allora Speriamo che sto giro, Mida Non ci trapani il cervello con la sua Gatling Perché, non so come si chiama La chiameremo Gatling Oh, ma comunque le han fatti troppo forti Ma troppo forti Cioè, poi anch'io Perché non devo sclerare e vado all'agenzia Allora ditelo Sei un deficiente Sono un deficiente Sì, ma non vedo mezz'arma Cioè, tutto bello e divertente Ma le armi? Ok, lì c'è una cesta Ma c'è pure Mida No, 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 no Va bene, va bene Hai vinto tu, hai vinto tu Allora, signori No No, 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 no Non ci credo Non ci credo Non ci credo No Oddio Io ve lo dico, faccio l'ultima Faccio l'ultima e poi spacco tutto Tranquillamente Perché oggi sono triggerato E non vado più all'agenzia Non c'è niente più all'agenzia, eh Zero Proprio ben chiuso Fine Basta Sarà una partita normale Con una vittoria normale E basta Quanto ti lancerei, Joystick Quanto ti lancerei? Ultima volta che vedrete in questo video Questo pullman di Deadpool Che non so perché c'è ancora Che l'evento di Deadpool È finito sette mesi fa Non andremo all'agenzia Bensì andremo Al lago Sì, si può fare il lago Che non è un altro posto facilissimo Non so perché l'ho scelto Ma vabbè Oggi va così Ok, già che vedo un pompa Una cesta Mi rallegra Non so se c'è gente Sì, sì Serò il più possibile Vediamo se c'è qualcuno Da spistolare Lì c'è una spada Lì c'è un'altra spada Cioè ma guardate poi Già fanno schifo Nel senso Di chi le usa Io le uso Cioè poi il drop rate Delle spade È altissimo Cioè te ne danno Un cifro di spade Come per dire Sì, sì Vai, vai Tranquillo Usatele tutte E giocate in modo scorretto Porca la orca Epic Games Fai una cosa giusta E sette sbagliate Una giusta E sette sbagliate Oh, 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 oh Mi hanno invaso Mi hanno invaso No, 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 no Non l'accetto Un'invasione del genere Non l'accetto No, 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 no Io odio le spade Non dite niente Non dite niente Niente No Cioè quando non registro Le vinco Eppure in modo greve Quando registro Trovo gente con la spada E ci muoio Vabbè che vado nei peggio posti Tipo Borgo Nella casa blu Volendo ci potevamo andare No, non ci credo C'è già gente Non ci credo C'è già gente No way Però, però vedo un pompa Devo prenderlo Per forza Ok No, è quello scarso Vabbè Ah, io gli evaccio l'agguatone Ok Mi sa che non gli faccio più di tanto l'agguatone No Perché lui è una tripletta e io un pompa Ma mi sa che muoio io Muori Che schifo il pompa del nonno Basta Vado a suicidarmi Addio Vado a suicidarmi Vado a suicidarmi Vado a suicidarmi